Salve a tutti quanti amici di smartzain.net e benvenuti all'unboxing di HTC One. All'interno della confezione troveremo il cavo dati USB micro USB, la solita manualistica rapida, il pin per togliere la SIM per aprire lo slot, l'alimentatore di corrente e delle cuffie in-ear di ottima qualità. Ecco una panoramica completa di quello che troverete dentro la confezione. Con questo è tutto e ci vediamo alla video review.